MORENO TARDIVO TRISTAIL La giornata sarà asciutto e stabile, non mancherà il sole che ci accompagnerà fin dalla mattinata. Il cielo si presenterà sereno o al massimo con poche nubi a carattere sparso. Venti a tratti moderati da direzioni variabili. Temperature in lieve calo, minime tra 2 e 8 gradi, massime comprese invece tra i 13 e i 17 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia dove avremo la stessa situazione. Ampio soleggiamento e cielo poco nuvoloso. Temperature minime tra 5 e 9 gradi, massime sui 14 e 16 gradi. Infine ci spostiamo sul Trentino Alto Adice dove anche in questo caso non cambia il contesto. Sarà soleggiato ovunque solo con qualche occasionale addensamento sui settori di confine ma del tutto innocuo. Temperature minime intorno ai 6 gradi, massime infine sui 17 e 18 gradi. Dal meteo di Antenna 3 è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento.